alberi fitti fermano i raggi del sole. L'acqua si lamenta al buio inciampando nelle pietre. C'è scuro come in un camino tappato e nessuno ci arriva se non ha smarrito la strada. Nel luogo del tremito, del terrore, della stretta al cuore, ti prende il quarto di verme. Entri con la testa tra ceppo e mannaia, perdi il controllo del corpo, la bocca conato di vomito, l'occhio spiritato di chi si affaccia su un orlo d'abisso. Oh sì, devi venire. Conflitti come questa. Ti senti attorno al mondo che scricchio. Tu, però, con la pioggia sopra il tetto, solo brividi e godi. Sei al sicuro? Ti ascolto ora. Lo fai ascoltare mai, invece? Anche le cose che non diresti mai. L'odore del tuo imbarazzo. Lo provo. Mi hai chiesto qui ultima felicità. Per te posso aprire le casse polverose del cervello o frugare nei buchi della memoria per scambiarci il racconto più adatto. Sincero, sincera, con voce amabile, nell'orecchio accogliente, mentre i dolori evaporano e i pensieri ingombranti strattano, e si allunga la vita. Inutile, sta così da ore, immobile, ogni tanto un respiro profondo, quasi fosse una parola che non si capisce. Ragomitolata, si potrebbe tenere in una mano. Cos'ha? Credo paura. D'un tratto si è visto, già si vede arruffare, imbiancare i capelli, arrughire la fronte, insetolire le ciglia, sciupare gli occhi, raggrinzire la faccia, sdentare la bocca, disboscare il pelo, rialzare la gobba, tremare le gambe e i vestiti sulle forme calzanti, diventare stracci cadenti di pena. Sono spasimi acuti, ti dico. Da ieri sera non sei più sentita ridere. La cena col solito appetito. Questi sono gli avanzi. Poi presto sei contata, certo, così presto. Non ci si rende conto. Si è tirata la coperta fin sopra la testa, la luce, oppure il freddo, non ci si chiede. Subito ha chiuso gli occhi. A quel punto si doveva capire. Hai cominciato? Ha detto qualcosa. Sai già come dire. Attento. Non sai cos'è se non racconta. Trova parole che trovino il fuoco, Fantasos, e che lo spengano dentro. Stai per addormentarti, figliola? Non lo fare. Ogni notte si addormentano tutti con un coraggio incomprensibile. Non sanno il pericolo. Noi sappiamo! Ecos! Nason! Finiva gai! Disper! Cos'è il sonno se la morte si manca? E tuttavia, la principessa di Perdicervello vagava ovunque, cercando l'originale di quell'immagine bella che aveva dipinta sul cuore. Ma per quanto andasse cercando, e camminando, trovava solo distanze e vicinanze. Si illudeva, si deludeva, ma mai il modello di quel quadro che aveva dipinto sul cuore. Un giorno come un altro,
mi incontrò a mese di aprile, che la vide affranta. E allora le regalò un bastone fiorito e un parasol pioggia. E se col primo battevo... Devono penetrarsi prima di toccare la tela disegnata. È la più bella pennellata mai
mai dato sulla tela della meraviglia. Trattengo l'ultima. Lo tocco e lo ritocco. Fa finta che ancora non somigli, è per godere più a lungo della vista del desiderato. Ma lui, immobile, piatto, non mi vede, urlerei. E io sono cuscino di di cugina, un fondo bisunto di padella, occhi che incantano. Ma cosa c'è? Vola fior di latte, seno morbido, pelle scalata della luna piena. Credo nell'acqua forte che corrode le cose, ma le ali che volano ovunque, nei denti del tempo che sgretolano tutto, e giuro sulle tre parole di miele: Mara, Idiorenes, Ienepax, amore, desiderio, passione. C'ho gusto pur io, giuro sulle tre cose necessarie al ladro: occhi vedenti, zampe acchiappanti, piedi scappanti, e sulle tre cose utili al ruffiano: chiacchiere molte, pudore poco, fortuna grande, e le tre cose che guarda il dottore: faccia, polso, vaso da notte. Una ragazza bella si sposa, senti, non so se parlarti di diamante oppure di calamita. Si può star fermi e acchiappare comunque. Le ha soffiato dentro una talasmania perversa di storia, che non so il peso che la trattiene dal volar via con il sonno e tutto. Preziosa, ad esempio, figlia di re di Grotta Nera, delicata di pelle dorata, con tendenza ad un delicato chiaro. Bellissima! E di capelli d'ambra, sinuosa di forme e semi sbocciati, nata turbata. Toccando! Lui si accorgerebbe che è pelle liscia, carne pastosa e cedevole, sesso tenero e morbido come lana, delicata lieve al tocco come piuma di cardellino. Toccando! Mi piacerebbe. Bello di mamma, faccia da culo, uomo da niente. Che tua madre abbia brutte notizie, che ti vengano mille malanni, che ti si secchi il seme! Tu che non lo ami! Vestiti, vieni a tentare la sorte. Fatti vedere. Datti da fare a calci e a morsi. Che ci fai in questo tuo? Che in fatto di bellezza non c'è bruttona! Senti, quella lunga di naso! Uno! E quella lungagnona? Che non si metta in mezzo! Squagliati, pezzo di rammendo! Non c'è bubone che si dia per vinto! Non sia mio, l'ombrico! Non c'è orca marina che si arrenda! Quattro! Quella è grossa di labbra! Due! Quella c'ha le gambe storte! Atto, quella di bocca larga! Ognuna si impunta, vuole avere la meglio! Profonda, piglia mosche! E se lo specchio racconta la verità? Cinque! Troppo basso di culo! No, ma la francese si casca di tutto! Si dà la colpa al vetro, che riflette come... Sei! La tedesca è gelata di sotto! E all'argento vivo, spalmato di... Traverso! Tre! La spagnola gonfia davanti! Se fuori ti metti, fuori resti! Levami chi da dentro, verme solitario! Se salti troppi pali, te ne ficchi uno dietro! Maledette le ginocchia! Si apriranno la porta al piantaguai! Tu, che non mi ascolti, alzati da lì! Sta serena, che chi pianta amore vuol cogliere amore. Se ti insemina piacere con piacere, si ingravida successo e si figliano premi. Con un corpo che è il parla sproposito della natura, fare il fuori mi chiamo dalle mosse del gioco? Ah no! Devi solo avvinghiartelo come un polipo e giocarci a passero passerotto! Fammi entrare nella tua grotta! Ormai hai gettato il cuore sul fuoco,
al fumo del bollore. Ha ingravidato lei. Se passi e anche chi lo annusa. Se passi sopra un ramo, se salti su una rosa, se un petalo ti mangi, ingraviderà! Ingravida mobilia e fanno figlia. I letti e le ticciole, i tavoli e i tavolini, le sedie, sedioline, una casa di bambola. Il mio musetto da piccioncino, nella cameretta, nel comodino, in un cassettino troverai un anello che hai un desiderio. Lo esaudisce se ti fanno un malanno. Le mie grazie da fischi e da schianto, l'anello ti risana. Non dimenticare il fazzolettino sporco di sangue. Il mio specchio da rivoltare nel momento del pericolo. Se lo giri contro, la mia luna piena. Allontana tutti. Nella gabbietta, nella verandina, la mia colomba splendente. C'è un uccellino che canta e ti ridà la memoria. Se gli chiedi cose, risponde cifrato. Prendilo il mio occhio di falcone e portalo con te. Nella scalpierina, nello sgabuzzino, sotto la scaletta, la mia meraviglia delle femmine. Prendi una scarpa stretta, finché sta stretta, spalanca le porte del non vedibile. Ma come si calza il mio boccone da re? Fa correre tutti i maschi! E ci vorrà una catena, il mio ovetto dipinto di Venere, per legare l'imprendibile e per tagliare i legami. Va nella dispensa il mio cosino bello d'amore, e sul terzo scaffaletto la vedrai. Avrai la bellezza e la ricchezza, mio fiore delle belle, gli occhi che scaldano e il petto che consiglia. Avrai piacere, se ne fai ne ottieni. La campana di Valle Aperta dice, dammi che ti do. Stanno a sentire? Sì, infilata in un letto, protetta dall'oscurità della notte. Dovrai venire fuori prima o poi. Avrai la virtù e la nobiltà, gli occhi che parlano, la grazia delle buone maniere, mia bandiera che lega. Avrai il piacere, se ne fai ne ottieni. Metti un'esca di cortesia sull'amo dell'affetto, il pesce a bocca aperta assaggerà l'uncino della dolcezza e affamato addenta al gancio di amore. Stanno a sentire? Sì, infilata in un letto, protetta dall'oscurità della notte, dovrai venire fuori prima o poi. Avrai la giovinezza e il potere d'essere amata, mio catalogo delle perfezioni, le labbra che ristorano di baci zuccherosi e la mano morbida che trafigge. In questa vita non c'è vino di piacere senza feccio di dolore, non c'è birra di allegria senza schiuma di tristezza, né guarigione senza malattia. Io ti dono il vero unico amore, avrai la vertigine che ti fa girare la testa. Se per darmi un poco di ascolto chiudessi la bocca, se capisci, dalle convulsioni del corpo, la tempesta McEvet, in cor suo, sua, suis, suavis, suavis, suarum. Ditemi che facesse del male a questa bella, cosa meriterebbe? Dette una suonata di bastoni, una calata di funi, quattro, una colazione di pietre, febbre che riscalda le vene, accidenti che gelano le membra, un sorsetto di veleno, bruciare cenere, gettare in mare, un diadema di massi, purga che muove il corpo, malanno che toglie il sonno, stemperà il veleno, muore il coltello, prepara il ceppi, serpente mordente, tarlo rodente, chiodo perforante, maglia fette del piacere, al bar, piedi porco, si trovò una calza persa della gioia che persa
morto, si recò a radi piede atteso. Che vista la si persa, si trovosse preso, che per calzarla al piede di colei che al ballo la calzava. Sprenacchiavano! No, signorino, vi avevo appena scorta che, pazzo d'amore, ho sentito i miei organi genitali tendersi verso la vostra rotonda bellezza e mi sono trovato infuocato! Ti toglierò il vestito, lo getterò lontano, Dio tirerà a sé, ti chiederà di non muoverti, di non sciogliere il fara, gemerà lui, innamorato. Come è bevuto d'acqua vite, per questo metto il mio amore e la mia fortuna ai vostri piedi, ma esclusivamente perché devo entrarvi dentro. Se ti avessi 20 volte su un letto, io ti mostrerò... Lui ti dirà, bacio dammi, baciarti, tu digli, vuoi la mia lingua? Inghiottimi allora tutta la testa! Oi di sì, oi di sì, oi di sì, oi di sì, oi di sì. Ma come devo fare per innamorarti? Il corpo mi va a fuoco, il corpo mi va a fuoco, il corpo mi va a fuoco, vuole averti, oi di sì. Vai di sì, e tra queste pareti son come dentro reti, sarà follia d'amor, ma mia sarai. Oi di sì, oi di sì, trasformo sassi in oro da donarti, e faccio un'alchimia, e faccio un'alchimia, e faccio un'alchimia, e viene a chi. Oi di sì, oi di sì, a questo desiderio che scansa ogni criterio, sarà follia d'amor, ma mia sarai. Oi di sì, ho scritto mille versi per sedurti, istigherò ruffiani, istigherò ruffiani, istigherò ruffiani a tradirti. Oi di sì, oi di sì, pizzocchere con mari, puttani amici cari, sarà follia d'amor, ma mia sarai. Oi di sì, oi di sì, diventerai formica per entrarti dentro le bestie nuda, dentro le bestie nuda, dentro le bestie nuda a guardarti. Oi di sì, oi di sì, sentirsi abbandonare la pelle al mio baciare, sarà follia d'amor, ma mia sarai. Oi di sì, oi di sì, non spreco più parole per piacerti. Ho solamente voglia, ho solamente voglia, ho solamente voglia di goderti. Oi di sì, oi di sì, il tempo scappa in fretta, dovresti darmi retta e farmi entrare, entrarmi. Ti avrai, mi avrai, specchio di quello che mi manca, agonia del vuoto in cui cado. Guardami ora, offrimi la mia bocca, dammi la mia carne, fammi tuo, voglio essere tua finché il mondo è mondo. Avrei dovuto dire questo, questo avrei dovuto fare. A queste parole sbucò fuori una pelle bianca come il latte, morbida come la cenere, saporita come una fragola, mormorando. Dammi da bere. Dammi da bere. Dammi da bere. Me.
la rete. Raponzi, ponzi, pa. Quando Beppe scopa Rosa, sente pure la sua sposa. Dammi del vino rosso, o del... Che ce l'ha, eh? Venite fuori che vi ho sentito, eh? Non ho mica paura di nessuno io, e sono armato. Occhio bastardi, che non si può rischiare la vita per uno scherzo della minchia. Anche se conta poco perderla, perché acqua che passa, come perdere la fortuna che poggia sulla ruota di vetro del caso. Porcorcio! Un paio di braghe. Porco tre, una! Ehi! Dove vai tutta sola? Bella femmina! Lasciala in pace! Ho da fare un viaggio duro per cercare risposte alla madre del tempo. Crii? Porcazza! Avrà da camminare! Anche se non si perda d'animo, ogni cosa ha un termine, anche se non si sa mai quando finisce e comincia una storia né quanto dura. Intanto questi sono i tuoi. Avanti! Che mica ti mangio! Anche se sei proprio morsicabile. Ecco, visto? Devi fidarti, anche se andare di notte qui attorno, carne tenera, briganti. La prendono. Come hai perso le braghe? E se la godono tutta la notte. Stai scappando, stai seguendo. Ah, scommetto la prima. Anche se chi va di notte senza braghe, se lo cerca un brigante. Anche se venti che la tromba. Spooky! D'accordo. La notte si chiama così perché è nociva. Nuoce la notte. È il tempo della prova. Può diventare più corta o più lunga spostando appena il suono delle campane. Sei venuta per il bando? Sei sorda. Sei muta. Sei scema? Dille del bando. Il bando. Pare che alla principessa qualcuno ha rubato la chiave della porta del suo bel giardino. Porcolmo! La corte al peperoncino al culo! Allora il re ha messo un bando in ogni dove, ogni ovunque. Aspetta! Blala, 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 blala. Baby Bobo! Ecco il conquibus! Chi riporterà la chiave? La onde poter aprire se chiusa e chiudere se aperta la porta della principessa? Capisci? Sulla faccenda del bel giardino aperto e chiuso si deve rimanere sul vago. Sarà ricompensato con la mano e tutto il resto della stessa. Astenersi, perdi tempo, brutti sozzi e deboli di denaro. Anche se i primi a partire per queste imprese sono proprio e non c'è un cazzo da fare, i maccheroni saltami in bocca e prima senti la puzza e poi li vedo. Mi è venuta un'idea. Mentre che cerchi la madre del tempo, potresti andare a caccia della chiave, vedere paesi vari, praticare genti vari. Sveglia la testa e aguzza il giudizio. Rende l'uomo capace. Ah, già. Anche se tu sei una donna. Cosa vorrebbe dire, sei una donna? Io dico, io penso di essere in grado di fare perfettamente, di provarci almeno. Le parole sono femmine e i fatti sono maschi. Senti un po', come ti chiami? Miele, mi chiamo Miele. Senti un po', Miele.
Veramente vuoi andare in giro a cercare chiavi e risposte? Ma lo sai che in questo genere di cose si parte, si arriva, si uccide, si è uccisi, si nasconde, si scopre, si dona, si ruba. Anche se tutto può cambiare, non le azioni che si fanno. Stammi lontano. Se è come dici tu, tanto vale mi sieda. E non fare nulla. Tutto passa di qua, è già tutto fatto. Hai un'età e un giudizio. Chi non sa vivere è peggio per lei. Se non hai denari, getta coppe. Se hai fame, morditi le mani. Se hai sete, morditi le tette. Non la puoi fermare, Spookies. Ha già deciso che va. E andrà. Dille della maga. La maga. Trovata la chiave, il ritorno è possibile. Solo quando la maga che l'ha presa perderà la vista. Bisogna cavarle gli occhi. Accecarla. Porco occhio! Ma ho fregato, gliel'ho detto! Perché me l'hai fatto dire? Volete l'anima da me, volete? Dimmi di qui, dimmi di là! Anche se ci avrei gusto che questa perdibraghe trovasse la chiave prima dei bei principi dei ricchi e re! Allora aiutami! Che cosa sai? Chi sono io? Dov'è la madre del tempo? Perché devo cercarla? Che domande devo farle? Dov'è la maga? Quando ci vuole ad arrivarci? Dove si... Comunque m'hai rotto i coglioni con tutto questo come, dove, quando, che cosa, perché. Anche se ti rispondo nell'ordine, non lo so, non lo so, non lo so, lo so no, lo so no, lo so no, e infine non lo so! Vuoi farlo credere? Le tue ruote hanno visto tante strade. Per esempio, quando il principe di Valle... Ho capito l'antifona! Anche se il posteriore culo è tamburo per vedere il futuro. Se non mi dici cosa sai, come faccio a trovare la mia chiave? La tua chiave? Porchera che fuchedico! La tua? La chiave della principessa, è chiaro. Dico mia che la trovo. Se la trovo. Ti dirò quel poco che so. Ma vada a ricapire subito e non chiedermi altro, anche se non ripeto. E comunque comincia a starmi sul cazzo. Porca parola. Porca parola. Da uno stesso legno si fanno statue, pali di forca, troni e coperchi di cesso. Si fa carta, ci scrivono su lettere d'amore. Bella femmina la bacia e sospira. Poi, brutto culo si struscia. Una stessa mamma sputa fuori una casta bella e buona. E una mala, disonesta e sozza. Una prega, Pater, Figlio, Spirito Santo. L'altra canta con le mani tra le cosce. Tu sei... l'una e l'altra. Ma... parola. C'è in te una galleria di vetro. Mostra l'anima tra il fuori e il dentro. Non c'è notte che non speri nel trash e il va e vieni per quella galleria. Poi, oggigiorno qualcuno ha infranto la galleria, ferito e corso di furia. Ma mala senza speranza. Ma... ah! Parola. Anche se... cosa vuoi? Cosa c'entra questo con la madre del tempo? Per arrivare alla madre del tempo ci vogliono 7 anni, 7 mesi, 7 giorni, 7 ore, 7 minuti. Anche se per arrivare alla madre del tempo ci vogliono calma, astuzia, fegato! Vediamo chi sei. Se dico maschio e femmina, le linee dell'esagramma, l'incrocio dei fili della comprensione più il suo centro, quale numero ho saltato? Svelta! Hai detto 2, 6, 4 più 1, 5. Hai saltato il 3! Ma porca loca! Mi contemplimento!
anche se c'è bisogno proprio di progetti magici per sconfiggere la maga. Un bel carrozzino d'oro incastonato di rubini che ne vada da sé per strada. Una piazzola di giardino di pietre preziose con fontane che escano zampilli d'oro fuso. Una gabbia d'argento con bellissimo uccello di smeraldi e zaffiri cantante meglio di usignolo. Cosa ti posso dare? La gabbia d'argento. Beato. Il carrozzino d'oro. Sbetto, sbetto! Il giardino con fontane. Sbetto, sbetto, sbetto! Ti darò un vaso con cui saggiare il prezioso per buttare il falso. Una vernice per coprire intenzioni, desideri istinti. Una stufa per bruciare la noia che spegne il piacere. Poi tre desideri da dire, ma stammici attenta, il quarto, anche se pensato, annulla tutto. Il quarto annulla tutto. Occhio al quarto oggetto, l'uncino che strappa il bene. Non mangiare quanto vuoi, non fare quanto puoi, non dire quanto sai. Non dire quanto sai. Fatti dare dal maestro di là le tre filastrocche. La parola può tutto. Ma occhio alla quarta. Alla quarta, occhio. Alla quarta, occhio. E alla fine, uomo diventare, prove affrontare. Seduta comoda, lo vedrai passare. Ah, lo vedrò passare. Passa sempre di qua. Da te passano tutti i maestri, se li vuoi conoscere. E come lo riconosco? Già, come lo riconosci? L'uccellino quando imbruna,
mette il capo sotto l'ala. Din don, don della don don, fa un batuffolo di piume e sa darmi su una rama. Din don, don della don don. Ma sarà vestito da maestro. Il pensiero quando appare gira in taglia come lama. Din don, don della don don, che sollievo se scompare da colei che non lo chiama. Din don, don della don don, don della. Ottimo lavoro! Non sei pazzo? Poteva rompersi! Lava un attimo! Dice il maestro di, primo, controllare che abbia tutto che le serve. Che le serve? Salute, lavoro, amore e fortuna! Vieni, passo della notte, gli alberi giocano bimbi e fanno casette per celare le ombre. Di secondo, insegnarle i rudimenti basilari. I rudimenti primi e naturalmente basilari. Ecco, orme della notte, cercate le ombre, da come sono fatte si capisce la luce. Di terzo, esaminarla per essere sicuri che possa andare ad affrontare eccetera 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 eccetera, eccetera. Affrontare eccetera eccetera, esaminare l'essere. Sì sì, hai sentito? Ma dove diavolo è andata? Non lo so. Mostrate, è umido, è molto umido, l'umidità dà molto fastidio, più del caldo e del freddo, vero? Vero cosa? Cosa hai detto? Dicevo che questa notte è molto umida. Bella cazzata da dire. Piuttosto, stai attento a non svegliarla prima che ritorni, Sinci. Tranquillo! Tranquillo, sono silenzioso come un... Come uno che sta zitto. Eccola. Allora, cosa ne dici? Ne dici cosa? Allora? C'è qualche strascico. Silenzi imbarazzanti. Cos'è che ha detto? Dov'è lo strascico? C'è qualcosa rimasto in sospeso? Ma perché ti spiego? Quando una donna tiene l'immagine di un uomo con una faccia così dentro al cuore, ci sono di mezzo sentimenti e con ogni probabilità sentimenti profondi. Poverina! Ma ce la può fare? Le situazioni difficili quando stai sulle spine ed il pericolo incombe, inevitabilmente arrivi alla conclusione che la faccenda scotta, la volpe braccata non è convinta, bisogna anticipare il cacciatore. Ghirmirlo? Esatto! Amarlo di qua di là? Esatto! Affondargli un amore mio? Esatto! E una raffica di baci sulla faccia rovesciata? L'idea è questa! Ora la sveglio e glielo dico! Fallo e sei un coso morto! Ridalle le scarpe! Ma per fare una coppia innamorata ci vogliono due persone! Interessante! Senza preamboli! Metteremo questo punto al primo posto nell'agenda dei lavori! Intanto ridalle le scarpe! È questa l'ora? Abbiamo già cominciato e tu non c'eri! Male miele! È la 8ª volta che arrivi tardi alle lezioni! Hai preso in considerazione l'idea di abbatterla? No, la sveglia non ha suonato! Ci sono! Arrivo! Sono a posto, Parleremo oggi della paura retrospettiva! Cos'è la paura? È paura. Perché retrospettiva? Perché invece di temere l'ignoto si paura il passato. Se non conosci il dopo, lo raffronti col racconto del prima. Uno non si rende conto della strada che ha preso finché non arriva in fondo. Guarda solo indietro, mica avanti.
ti fissi di voler vedere avanti, si fissa, lo sguardo si sfoca e quello che è davanti svanisce, ti ritorna indietro quel pensiero che ti avvolge, ti ipnotizza, tu lì con lo sguardo alla deriva, mentre quel pensiero ti soffoca. Aiuto, non mi pensavo così fragile. Se si risapesse in giro, diventeresti una favola, una saga in tre volumi. E il tuo nome entrerebbe in un proverbio, stretta come la scarpetta di Cenerella, fifona come la poltrona di miele. Qui devi sapere cos'è il fascino? No, un modo di sentirsi rispondere sì, senza aver fatto alcuna domanda. Ben inteso, il vero fascino è eccezionale. Due o tre volte in un secolo, all'incirca, il resto, vanità e assenza, suppone di potere su tutto. Di solito si affloscia al primo no, mentre negare viene a fortificarci lo spirito. Stronzate! La tua missione è diffondere amore ad ogni costo, anche con la forza! E anche se ci saranno obiezioni da parte di sporchi disertori! Invece, quando l'alba condita di rosa tinge in cielo ad oriente e l'uccello mattutino cinguetta sopra il primo volo della giornata, il coraggioso principe sprona il cavallo e va di corsa verso il luogo chiamato la sventura dell'arco! Ci si entra e ci si esce con un passo, tanto la tua stanza e quella dell'orco sono contigue. E se il principe si rivela un topo di fogna? E chi lo dice che l'orco sia orco? Silenzio! Non sei stata interrogata! Sapevo che gli amanti si chiamano fra di loro con dei festeggiativi carini, cicino, nini. Ma topo di fogna non l'ho mai sentito. Nascosto la vista, spia il momento propizio per colpire la bestia e liberare la principessa senza fretta. Bisogna aspettare, certo si vorrebbe subito, il coraggioso principe farebbe presto una carneficina d'orchi gettandosi d'impeto nella mischia. Ma son tutti a dirgli... Ti mostri troppo impulsivo. Allora, aspetta. Stronzata ancora. Lo si porta al chiaro di luna e lui dice... Sarà bello io e te insieme. Tu! Oh, dimenticavo, non se ne fa più nulla. Lui! Come? Tu! Addio. Dopo l'addio non potrà più vivere se non addio! Senti cosa parla il maestro. Se amo e servo la bella volentieri... Sembrerò vile e scemo. Ciascun l'altro insegue. L'un l'altro vale. Tal lepre, tal cane. Lei dice: per amore mio, cingi spada che affondi. Rispondo: torna quando sarà in calore. Qui, nell'amore che faremo insieme. Non faccio niente. E non chiamo nessuno! Sto nel mio letto! Questa notte non è più mio. Con quattro mani e quattro braccia addosso qualcuno dice: tienimi, tienimi, ti prego, tienimi! Come sempre, disattento al maestro, più si trattiene, più la preda vuole la fuga, più la si guarda a vista e più la si trattiene. Prega però che nessuno ti tratti mai come hai trattato lui! Non si può avere pietà! Si perde troppo tempo! Ora che sei catturata, immagina il sesso una sventura! Uno spadiglio! Una terra tra le cosce! Da un'occhiata in giro! Anche in avanti! Ogni tanto! Eccola! La sventura dell'orco! Il buco al nostro terreno avventurata la tua vita! Questo è molto rischioso! No, non più pericoloso del tuo letto non tuo. Stai coricata fra la tua voglia e la tua paura. Stanca della paura ti giri verso l'altra. Non devi deciderti, dice la voglia. Tu mi appartieni ormai. Non sono gelosa se baci la paura ad occhi chiusi.
L'attimo prima, quando sente l'odore dell'orco, il principe gela il sangue nel cuore. La pancia tenta di convincere che si può fare a meno che altri facciano gli eroi. Ma in fondo agli occhi, lui ha la faccia di lei, la bocca, i seni, le braccia bianche, la pelle profumata, le natiche rotonde, il ventre teso. Alza la spada e si getta all'interno. Così si fa. Si fa a tacere la pancia e si va di cuore. C'è un destino che bussa. A chi non si presenta mai? E a chi mette di fronte la sventura dell'arco? Perché, frate, io... Oppure grazie per aver scelto me! Tutta la vita, grazie per quello che provi ora. Conta i giorni, numera le notti, pesa le ore, prendi nota degli attimi ed esamina le particelle avute a cottimo per attendere il giorno, senza prendertela con il tempo, se per farti dispetto ha messo le stampelle e le scarpe di piombo. Per ritardare l'ora di liquidare il dovuto al tuo padrone. Conta la forma, conta il contenuto. Non copiare dai libri e dai manuali. Se c'è l'amore conta, quello conta e vale per tutti. L'hai letto, te lo hanno detto quando non era tuo. Hai fatto fantasia come una malattia. Se non ti tocca, non spaventa tanto. Non sono malata! Cerco solo la madre del tempo e devo accettare una maga! È che l'abbraccio è diventato stretto e fa un po' male. Avanti! Siamo alla fine della lezione! Rispondi! Ti assale come se aspettasse da te la morte! O entra nei tuoi ricordi e ti conficca i denti! Nella schiena per non lasciarti persa! Mi strappa il tempo con le unghie! Difese della colpa. Tieni questa, non c'è colpa, solamente sfortuna.
la butta. Chiaro, gente sbagliata al momento sbagliato. Non c'è un momento qualsiasi per fare questa cosa. Il tempo è solo uno, quello. Quale quello? Se non in casa rimangono le stracciate. Quale? L'argomento è trattato nella prossima lezione. È venuto il momento dell'esame, Miele. Facci vedere l'imparato. Ad un ordine di fiele non si può pedire di zucchero. Devi combattere, sanguinare, sacrificarti. E non importa l'effetto, se non conosci il dopo, lo raffronti col racconto del prima. Conta i giorni, numera le notti, pesa le ore, prendi nota degli attimi. Conta la forma, conta il contenuto, l'amore conta, quello conta. Quando sarai di fronte alla madre del tempo e le domanderai del tuo destino, chiedile perché il grano cresce, ma il raccolto non dà frutto. Più si trattiene, più la preda fugge. Più la si guarda a vista, più la si trattiene. La missione è cercare di diffondere amore. Anche con la forza, ciascuno insegue l'altro. L'un l'altro vale. Allegre, col cane. Mi prendo il male di lui. Come si mostra amore se non c'è sofferenza? C'è solo un momento per fare questa cosa. Quello. Quando vedrai la madre del tempo, domandale perché di giorno il corpo gonfia e la notte raggrinzisce. Non c'è tempo, non c'è. C'è l'assenza totale. L'amore morto non può più tornare. Ah, dimenticavo! Non se ne fa più niente. Addio! Non voltarti a guardare. Se si risapesse, diventeresti una favola. Tu mi appartieni ormai. Non sono gelosa. Se baci la paura ad occhi chiusi, spia il momento propizio per colpire la bestia. Ma bada, è molto rischioso. Quando incontri la madre del tempo, chiedere come un albero può essere mezzo verde e mezzo secco. E il maestro che doveva passare? E le tre filastrocche? È pronta! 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 E non è vero! Non sono pronta! Non sei pronta! Sei troppo lontana da te. Da quanto ti succede di non amare quello che ami? Si vede la fiamma negli occhi che hai. Finire il respiro nell'inizio del suo. Segno d'aria. Bagnare il dito nel vino che beve. Terra. Senza potervi distinguere. Acqua. Bruciando quello che incontrerete. Fuoco. La natura non ti ha progettato perché l'amore ti arrivi con garbo. In sordina. Ti ha destinato un boato che ti ha spezzato, certo. Devi solo ricomporti. Anche se ancora non ti raggiungi. Tu eri questa. Guardati. Non mi riconosco. Non sono io. Devo trovarmi, tentare, cercarmi. Ok, si fa tacere la pancia e si va di cuore. Uomo affrontare, prova a diventare. Negare? Pugni in pancia mi dare? Piccinella massacrare? Tenerezza non donare? Bambinella scannare? Quando affetto tu non dai? Fanta
me tocca scaldarti il seme. Se godere non mi fare, pergolina accoppare. Quando amore noi non fare, frugolina trucidare. Se passione non offrire, pugni in pancia medare, marmocchiella ammazzare. Hola! Non fare l'eroe con me, sorella mia. L'incantesimo spaventa. E come se spaventa? Fattene una ragione. Siamo camera di trasformazioni. Corpo che ingoia ed espelle il seme dell'orco o del principe. Si sa, siamo fate. Non ci avevo mica creduto. L'avevo capito che era finto. Non hai mica capito. Stupida. Non c'è magia. Quando c'è incanto c'è sortilegio. Io sono te. Sono contro di te. Ti conosco? Devo contrastarti. Perché devi se sei me? Mentre ti segno le strade. Guarda che le strade le segnano le fate. Ricordati cos'è successo. Vai avanti. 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 Comincia a raccontare. Come faccio a raccontare? Da dove comincio? Dal principio, per esempio. Poi arrivi alla metà e con calma prosegui fino alla fine. Il principio, sorella mia. Ma cosa ho fatto? Mi sono fatta scorticare. Prima un piccolo taglio. Solo una goccia di sangue rosso è caduta sul lenzuolo bianco. Ha disegnato la sua carne. È così? È che non volendola? Sei partita in cerca di un compagno? Impossibile! Solo perché ti ho detto. Cosa ti ha detto? Niente mi ha detto. Uno sguardo e nessuna parola. E poi non sono partita, mi ci trovo. E non capisco. Per esempio... Tu lo sai perché il grano cresce ma raccolto non dà frutto? E perché di giorno il corpo gonfio e la notte raccrescisce? E come può la un'albero essere mezzo verde e mezzo secco? Vediamo. È semplicissimo. Se non dividi quello che hai con nessuno, lo trattieni ben nascosto dentro, non dai frutti. Stai vivendo bella e asciutta, accartocciata e acerba. Brava, hai terrore di soffrire. Così! Neanche ti attraversa la gioia. Mentre stai crescendo, il dentro comincia a premere. Perciò soffri lo stesso. Come fai a sapere tutte queste cose? E a dire che sei me? E ora? Cosa chiede la madre del tempo? Passata la paura, tu sei me! Accetta di essere catturata. Metti in conto di provare dolore che reclama piacere. E forse porterai una strada di fata nella pancia. E sarai te! E guarda che non c'è la madre del tempo. C'è il serpente che si morde la coda perché il tempo scorre uguale. C'è il cervo perché il tempo fugge. C'è il corvo perché il tempo si posa appena e vola via. C'è la fenice perché tempo difficilmente ritorna. Dato che sei tutto, come mi tolgo questo lui dalla testa? Altrimenti, come lo raggiungo? La chiave.
quella esiste. Lui è chiuso nel tuo corpo. La chiave è persa. Dovrai tenerlo per sempre. O fino a che un altro lui lo scaccerà. Ma per prenderne il posto. Consolante! Come ti apri al mondo, piombano orchi e principi! Tentano la conquista, magie, sortilegi, illusioni, alla fine non sei più tu! O rimani serva, o diventi principessa di un principe! Altra schiava! Ci saranno pure strade che ti fanno incontrare la vita, senza destinazioni obbligate e senza meta! Certo, ma tutta una questione di piede giusto! Dei due piedi. A volte è meglio mettere giù prima il destro, quello del cuore, ma altri giorni è il sinistro. Lo stomaco che reclama la precedenza è una cosa seria. Non c'è da ridere. Se metti giù sinistra, la giornata sarà piena di odori e sapori. E devi lasciare che l'istinto ti guidi, come fa il lupo che annusa l'aria per riconoscere tutte le presenze per chilometri intorno. Bene, provo a camminare e annuso attorno. Piede sinistro. La stretta forte dell'amico. La mano che chiede denaro. Lo schiaffo del padre. La calma creatura della ricamatrice. Il palmo su cui è scritta la vita. La carezza che attraversa l'anima. La coppa che beve. E respira fresco. Attenta. Qualche volta i segni sono confusi. Altri impercettibili o lontani. Il lupo agita la testa, gonfia le narici e annusa, annusa. Finalmente un odore forte e deciso. E con il piede giusto si riparte. Il destro o il sinistro? È quella la scelta! Ti pare. E invece il destino. Metto il piede destro e via! Un torto violento come un pugno! Lo schermo per guardare oltre il sole, le dita che aprono gli occhi al giorno, le nocche che bussano alla porta, l'unghie che mangia con l'altro una paura, il dorso che poggia un mento tormentato. Non importa che piede metti, né dove vai! Come cammini invece è fondamentale! Occhi aperti, sensi pronti e... guarda! Tutto si confonde in un'unica, totale bellezza che ti prende. Oh, ti senti annegare, travolta da un vortice di sensi e di visioni che non ha fine. Uno attira l'altro e dentro di te, malgrado te, è entrato il piacere. Ti pare, ma è entrato anche il destino. Ho capito. Da fuori a dentro, da dentro a fuori, e guardi! E vorresti toccare, ma non guardare! Non si può guardare, allora toccati il petto, che vuol dire mi piace! È un dolore al ventre, non tutto il male nasce per far male. Anche se fa male, non si può evitare. Da dentro a fuori, da fuori a dentro, hopla! Chi ha visto, ha visto. Chi non vuole provare, peggio per lui. Guarda, vorrei toccare. Tutto che vedo voglio avere. Chi è la maga da accecare? Tu? Tu che non devi guardare. Io sono la maga da accecare. Non devo guardare, non devo guardare. E se ho visto prima d'ora, posso ricordare. Sempre ricordare, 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 mai la devo fare! Subito cambiare e ad altro pensare. Voglio ricordare, non voglio ricordare. Per te sarà un ricordo che occhi non ha. Dirlo è finito, è perso, è proibito. Qualcosa non pensato e ancora di più. Qualcuno accusato, lente mani su me, sapore che riposa
se l'apre ancora. Sempre ricordare. Non voglio ricordare. In me gira un ricordo. E i tuoi occhi, che han preso le mie mani, stretto le mie braccia, stringo le parole. Che detto ti avrei? Poi, d'improvviso, ancora dai tuoi occhi, le pietre scagliate, e parole, e ferite. Mentre sanguinavo, ti amo, ti ho urlato, ti amo e sanguinavo. Sono io che ti amo, ti amo, ti ho gridato, ti amo, ti amo. Amore, sanguinavo, tu pietre e ferite. Ancora i tuoi occhi, ancora le parole, e pietre e ferite, continua a colpire. Non voglio ricordare, non voglio cadere e farti vedere che sono i tuoi piedi. Ma sono caduta e sanguinavo, amore, strisciavo e lo vedevi, ti amo e tacevo. Cadevo, guardami e colpisci, fermati e colpisci, fermati e guardami. Mentre sanguinavo, ti amo, ti ho urlato, ti amo e sanguinavo. Sono io che ti amo, ti ho gridato, ti amo, amore, sanguinavo, tu pietre ferite. Non posso più stare, sempre a ricordare, davanti a te passato, che niente nulla più. Il tempo è dispettoso, dice che è per sempre, e finisce, è passato il tempo dispettoso. Viene a suo tempo, porta ogni cosa, prende ogni cosa, viene a suo tempo. Prende ogni cosa, viene a suo tempo. Corre ogni cosa. Basta tu. Volta la testa dall'altra parte, quando mi specchio. Tutto si perde e tutto cambia, nulla si perde e nulla cambia. È una fata che allevi in te, sembra nuovo, non è nuova, non è. Nulla si perde e tutto cambia, nulla si perde se nulla c'era. Ora che stai chiedendo cos'è, non è nuovo, sai che nuovo non è. Tutto si perde e tutto cambia, nulla si perde e tutto cambia, tutto si perde, e nulla cambia, nulla si perde, se nulla c'era. Lontano, penserete voi, no, il tempo non è né vicino né lontano, è ora. È stato oppure sarà. Raccontano che il re di Valle Pelosa aveva una figlia, principessa, che non rideva mai. Per toglierle la malinconia e stuzzicarne l'appetito, aveva tentato di tutto. Quelli che camminano sui trampoli, l'asino che beve dal bicchiere, il giullare e il cane che balla e salta il cerchio. E ora questo, e ora quello, ma niente, neanche un colpo di spada nel diaframma le avrebbe fatto torcere un pochino.
costruire perfino una fontana d'olio che schizzava la gente per farla divertire, ma lei alla finestra se ne stava seria come un sottaceto. Capitò per caso una vecchina che s'era riempita dell'olio del re un vasetto che s'era portata, se non che un ragazzotto, vedendola e pregustandola, tirò un sasso così a pelo che colse il vasetto e lo fece a pezzi, mentre l'olio se ne andava per le terre. La vecchia allora, merdoso piscia sotto, tanta molle, pozza d'orina, che ti venga la paralisi, che ti pigli un colpo di lancia catalana, figlia di puttana, e tu, culattone tu stessa. Il ragazzotto, non permettendo che nessuno gli montasse in groppa, chiudi la chiavica, vecchia succhia cazzi, nonna del demonio, vomita braccini, mangia bambini, cacca ortiche, scegli scoregge. E altro ancora. La vecchia, sentendosi dire queste novità di casa sua, le venne una tale ziria nelle budella che alzò il sipario dell'apparato e gli mostrò la scena boschereccia vista da far rabbrividire un fauno ingrifato. La principessa alla finestra le venne tanto da ridere da rischiare di cadergli sotto, da stare per rimanerci secca, da soffocare i suoi stessi stracci. La vide e con una faccia da spaventare l'erba di gratta fonda gridò: vai e che possa, tu non possa vedere mai bocciolo d'uomo se non avrai il desiderato. Ecco, bravo, è da lì che è cominciato tutto. L'hai già sentita? Sì, però era più come una maledizione. Per esempio, vuoi che posso, tu non possa vedere mai bacciare l'uomo se non avrai il desiderato. È bravo, così. Ma come si fa a raccontare agli altri, non dico le storie, ma le sensazioni e le emozioni che prova un, per esempio io? Facile, se provvedi alle esigenze di spettatori il cui sviluppo mentale per queste cose si è assestato all'età di 12 anni. Li possiedi a tempo indeterminato. E potrei anch'io, sì, dico, essere un'altra. Come trovare acqua dove c'è muschio, così la vita sarà al limite dove tu vuoi spingerla. C'è un dispositivo corporeo che produce le voglie anche nelle donne gravide. Si chiama fantasia. Mo' attenta però, che chi cerca quello che non deve trova quello che non vuole e gli rimane il segno. Venite! I maschi sono disponibili in tutte le taglie, da quelli piccoli tipo passero o quelli grandi tipo cinghiale. Io posso fornire a chiunque ed in qualsiasi momento il vestito adatto ad ogni ruolo, mettendolo in grado di andare dovunque con l'abito più conveniente.
interessa? Mi viene un mulino di dubbi e un bindolo di pensieri. Cioè? Ho detto a me stessa. A te stessa? Certo, non si può andare in giro a dire a chiunque. Sono piena di sentimenti anti... Allora, te le prendo le misure o no? Una partitina, amico, prima che riprendiamo la via. Va bene, ma devo essere nel paese di cocaine prima che il sole sballi la mercanzia dei raggi alla Dogana d'Oriente quando la notte, per non vedere le diverse pazzie degli uomini, si nasconde quando il sole mostra i trofei della luce per la vittoria ottenuta sulla notte. Ho capito. Metti giù le tue pietre. E intanto... parlami di questo paese. Prima pietra, che se ne ride dell'equilibrio, poi ne paga pegno. O prima, è un paese cocaine dove vive meglio chi prende la vita come viene e fa il maccherone cagli in bocca. Chi più si sbatte, meno raccoglie. Chi vuole qualcosa, non ha qui da stare. Con le palle nelle mani! Ha giocato! Balla la preda facile e battiti per l'iniziativa. Andrai e poi verrai a riferirmi con me. Non c'è miglior messaggero di se stesso. Chi vuole, vada. Chi non vuole, mandi. Chi vuol mangiare pesce, non ha che da bagnarsi la coda. Ho capito! Non segui il gioco. Se vai all'attacco di qualcuno, stai attento alle spalle. I capelli sono fini e vellutati. Per ore ed ore se l'hai pettinati. Nessuna mano l'ha mai sfiorati. Siete diventati. Guardassi una volta magari ad esser meno cieco. Ori! Bocca ciliegino, cosa dire? Se sol sorride ti farà soffrire. Ho la cosa che ti serve. Ecco! Ma attenta, che i tuoi occhi hanno mal già sopportato l'antella delle speranze. Lo specchio può mostrare e conosci te stesso, oppure il ricordati che devi morire. Ergo, non specchiarti mai. Abbi pietà del tuo servo, maestro. Non la vedi che sta giocando? È tutto pronto? Ci siamo. Sono agitato come la prima volta. Eppure non sono io che ha preparato ogni cosa a dovere, che ha sfogliato la storia di trama in trama. Mi ci vorrebbe una parola sola, una paroletta senza importanza, precisa, sottile, una parola guida per essere grande. Amore! Certo! Cantando viene amore, ma bisogna andare lunghi. Amore! Urlando il nome di lei. Mia! Eccomi! Sono qui! Hai detto tu che non mi desserò da bere! E sento io non fico bene! E sono fatto giù! E sorridi, sorridi, sorridi! No! Eccola. Non ci sono più prove per stanotte. Non ho dimenticato nulla. Non ho dimenticato nulla. Una ragazza come tante. Un conversare piano e aggraziato.
Dolori sì, ma in un'età in cui sembra possibile non solo rimarginare le ferite, ma cancellare le cicatrici. Un'ansia costante e remota l'accompagna in ogni momento. Devi immaginarla con uno strascico lunghissimo, sollevato da terra da due palle. Non compri niente, bella? Sto peggio, Jenny. Cosa cerchi, bambina? Poi, della fortuna hai trovato la tana. Di quei filtri magici, di che astri hai bisogno? Ti do una pietra, rigata dalle unghie dell'araba felice, la corteccia di una quercia felice, l'amuleto, che resta opaco se vuoi mandar malanni, e diventa trasparente per mostrare il tuo cuore a quello che è l'amore. E questi miei fiori, bambina, si intonano con i tuoi occhi, sono colti la magnetina, prima che il sole e il vento si rubino il profumo e la voglia di schiudersi si asciughi, prendili vicina. Forse preferisce belle storie di romanzi. Martina, che si uccide perché il padre non vuole che sposi il bel Raimondo. Giselle, muore di dolore quando René va sulla ghigliottina. William e Claire, che si uccidono insieme quando scoprono di essere fratelli. Non così. Devo insegnarle che l'amore è uno stato di grazia. Non un mezzo per il nulla, ma un'origine. Un fine a se stesso. Signorina, un bel fiore per un fiore bello. Li guardavate senza decidervi. Posso offrirvelo io? Non posso accettare, signore. Io non vi conosco. Meglio non conoscermi. Non è un pegno di nulla. Non voglio niente in cambio. Signore, mi dispiace, ma io non ho il mio corpo. E se non ho il mio corpo, non ho vestito su cui metterlo. Cosa dite? Io vedo il vostro corpo e mi sembra una cosa splendente. Fatemi un sorriso e mettetelo sul cappellino. Signore, vi sbagliate. Io non porto più cuore e non ho più la testa. Non lo posso accettare. Lo metto qui per terra e mi allontano. Mi volto anche e dico addio. Signore, signore! Sapete indicarmi il calle dell'amor degli amici? Ah, sentitela! Colle dell'amor degli amici! Non sapete lì? Ho una chiave e un indirizzo, lì c'è una stanza che mi aspetta. Mi sistema e poi voglio dare un'occhiata in giro. Cosa? È un po' lontano. Venezia è un grande albergo. La notte non è fredda. Puoi dormire sui ponti. E domani? Vai! Povera bambina mia, che sorte triste. Non avere paura, non avere paura. Non hai proprio alcuna eleganza. Le donne vanno trattate con grazia perché si lasciano andare. Non comprendo abbastanza le donne, maestro. Zuccone, le donne non si comprendono. Si amano in qualsiasi maniera esse lo chiedano, subito, amore di letto o amore di sguardo, dalla cintola in giù o dalla cintola in su. Dalla cintola in su, maestro. Volete lasciar stare la valigia? L'amore, chiaramente. Voi. L'unico problema è che l'amore va ricostruito una volta fatto. Qui ci vuole la mente. Gioca! Non è che non mi fidi di te, è solamente che non mi fido di te. E la giocata è sbagliata. Ecco! E sappi che una giocata non è mai giusta o sbagliata. È il modo in cui ti servi delle pietre che è giusto o sbagliato.
sbagliato e le tue parole sono pugnalate al cuore e se ne vedrebbero gli effetti se le facce finte fossero libri aperti come le facce vere. Giacca! Maestro, non vela, non si dispera. Ti devo mostrare la stanza e tenerti compagnia fino a che non viene a farti la festa. Possiamo confrontarci la pelle, i seni sodi, le natiche rotonde, schiacciarci i pidocchi mentre parliamo di uomini e valutiamo come il tempo ci ha trattate dall'ultima volta che ci siamo viste nude. Volete lasciar stare la valigia? Guardate! Un velo da sposa! Com'è previdente, miele! Conoscere un principe? Avere dei figli? Vederli crescere ed invecchiare con loro? Cosa vuoi? Un figlio che ti distrugga? Una figlia che ti disonori? Viene il principe azzurro! Baciami ancora, amore mio! Andare da me. Mi sforzerò di migliorare. Vuoi perdonarmi per stanotte? Tu mi bruci, ma non mi trovo il corpo. Sono scottata eppure amo il fuoco. Dammi retta, che sia brutto e triste, ma che sia amore. Lo so che ti piacerei se solo tu potessi incontrare, vedermi dentro. Qualcuno mi dica dov'è Calle dell'amore. Sonia! Maestro, non la potremmo lasciare così, risparmiarla come l'abbiamo trovata. Posso darle tre desideri da dire. Tutta questa bontà mi indurisce le arterie, anche se le arterie mi piacciono dure. Ha capito il tuo gioco! Si penetra la sfera avversaria, gentilmente, semplicemente! È il punto vitale del nemico! È il mio punto vitale! Allora, ci vuole molto a dire un desiderio! Vada che non ci ripensi! L'amore viene tuo malgrado a lamentarsi sulle tue labbra. E la mia anima, per vederlo meglio, mi viene tutta negli occhi. Che desiderio è? Scappa dagli affamati, interessati, dai pedanti, petulanti, ignoranti, dagli invidiosi, capricciosi, gelosi, dai furbani, coglioni, sapientoni, da quelli che dicono domani, e da quelli che nascondono le mani. Voi vagate a casaccio sul tavolo da gioco, anche se la pietra non porta rancore. Ma piange se si sabota il suo lavoro. Ce l'hai un altro desiderio? Quando l'uno sospira per l'altra con lo stesso ardore, bisogna che la luna rischiari i loro abbracci. Ancora non ci siamo. Chiedi un uomo con carni di pasta di mandorla e acqua di rose, occhi di zaffiri, denti di perle, bocca di rubini, capelli di fili d'oro. Lo voglio io! Lo voglio io! La gola non porta la vittoria! Miele! Voglio ascoltare il terzo desiderio! Giorni che diventano momenti, momenti che bastano una felicità. Facciamo un naufragio per vedere il fondo d'amore. Ma questa qui è una meraviglia. Dillo, voglio un uomo e che mi scappi bene. Gli uomini sono schiavi dei pregiudizi. Una donna quando decide di scoparsi un uomo, non c'è ostacolo che non salti, fortezza che non abbatta. Non lo vedete? Vuol continuare che è meglio un sogno? Miele! Quello vero, lontano il marcio, è reale! Sogno che ti vola via, senza vento, bisogno di vele, anche se
sa tutto. Invece di dire le cornia ha detto le cornia. Purtroppo ha detto le cornia. Le occasioni per parlare di le cornie in viaggio però sono poche. Sì, ma metti che capiti. Non si può tralasciare andarsi così. E una volta uno mi ha detto che avrei dovuto baciargli il culo. Ma certi pollastri come lui non erano per me. È una frase sì, è grossolana, non trovate? Ti riferisci al culo o ai pollastri? Baciare il culo è ormai sulla bocca di tutti. Mi riferisco ai pollastri. È frase assai incivile. Non trovate? I pollastri. Stefania Giannese. Alle luci Luigi Gino Spisto. Il laboratorio studio che serve della Compagnia degli Evasi. Fantasos, Schlinde Pierre, Jack the Ripper, Luca Bettocchi. Fallingham, Tosti Tot, Don Suavel, Alessandro Vanello. Mandala, Tempora, Cannettella, Euflora, Laura Passalacqua.
Arimà, Xin Shi, Filadora, Anna Maria Vaccaro. Ischel, Spookis, Kajurao, Katrin, Mafalda Garozzo. Miele, Vanessa Leonini.